noi qui a Wake Up Revolution, come facciamo anche quando siamo chiusi nel nostro studio di Via Asiago 10, ma ancora di più quando abbiamo la possibilità di stare su un palco, ospitiamo un gruppo che suona. Come sapete lo abbiamo fatto con Luca Sapio sabato scorso, lo abbiamo rifatto con i Marta sui tubi in versione acustica e oggi ospitiamo i Foia. Innanzitutto ragazzi, buonasera. Ma bando alle ciance, cominciamo con una canzone che è anche, credo, il primo video di questo disco che è uscito 3 giorni fa, si chiama Amalia, noi l'ascoltiamo e poi ci raccontiamo qualcosa. No, non è una malattia, è solo ipocondria. Non mi passa sta malia, che ancora prima porta, e dopo la l'occhio e ride. Fatto vicina, tocca ma faccia, chi se non porta si che fuori un passa, sulla una volta lasciala fa, che tanta prima roba rota da girare, e perché no, non è una malattia, è solo ipocondria. Non mi passa sta malia, che ancora prima porta, e dopo la veloce, no, non è una malattia, è solo ipocondria. Non mi passa sta malia, che ancora prima porta, e dopo la veloce a ridere, a ridere. I Foia a Wake Up Revolution dal vivo per presentare un album che è appena uscito, Di Mane torna o sole, scusate la pessima pronuncia, è il secondo album, prima nel 2011 c'era stata Una storia nova, io ho qui Dario Sansone che se volete il Deus Ex Machina dei Foia, ma non è da solo, sei insieme. Sì, sono con Ennio Frongillo, il nostro chitarrista, e salutiamo il resto della band, Gianni e Giuliano che stanno dormendo da qualche parte. No, speriamo che siano è dal 2008 che voi state insieme musicalmente parlando e abbiamo sentito questo pezzo in cui le radici sono evidenti, no? Sono quelle di una specie di Neapolitan Power che è quello della musica etnica che diventa anche rock, può diventare trip hop. Napoli è sempre stata molto attiva, fin dai tempi di Pino Daniele, di Tullio D'Episcopo, era nostro ospite Enzo Avitabile sabato scorso. L'idea di essere sempre in una contaminazione perenne, poi voi avete collaborato con per esempio Francesco Di Bella dei 24 Grana, quindi si fa parte sempre con Mattia Boschi De Marta che è milanese. Sì, no, però voglio dire che certo. Napoli è una città dove la contaminazione anche tra gruppi, le non identità sono i più importanti, no? Delle categorie, delle etichette. Assolutamente, Napoli è una città portuale, quindi riesce ad accogliere navi che provengono da tutte le parti del mondo da sempre, e quindi con le navi arrivano le musiche, arrivano le mescolanze culturali da secoli. Napoli è stata dominata da secoli da svariati popoli ed ha assimilato dagli arabi, dagli spagnoli, anche musicalmente,
come tutte le città di mare, no? Che un po' Assolutamente. sono dominate e un po' dominano. Senti, di mare torna un sole, ma intanto è notte, ma intanto il tempo non è esattamente dei migliori. Sì, basta pensare che oggi a Napoli c'è stata una manifestazione per sottolineare quello che sta accadendo nella Terra dei Fuochi, in questo triangolo in cui sta venendo a galla tutto il marcio che ci siamo autocostruiti o che ci hanno mandato da fuori. Però bisogna cominciare a pensare alla speranza, comincio a sentire in un momento di crisi l'esigenza popolare di una parte sana della città che vuole rinascere, vuole combattere, vuole ritrovare il sole. C'è bisogno di una Malia, la Malia è il primo passo di un disco che se non è un concept è però fatto di tanti quadri che compongono qualcosa di più vasto. Da Malia andiamo su un'altra canzone che è Si chiama Donna Maria. Donna Maria, fa rima. Quindi... Sì, fa rima ed è l'immagine di un'attesa. Donna Maria probabilmente è una signora a cui io ho affibbiato questo nome, ma che esiste, è reale, vedo ogni giorno andando al lavoro per i quartieri e mi sono immaginato questa storia di attesa, un'attesa d'amore, ma preferisco suonare che raccontare. I Foia dal vivo qui a Wake Up Revolution, Donna Maria, un pezzo da Di Mane torna o sole, un album appena uscito. Donna Maria faccio carte, guardo il sole, sempre assettato fuori a porta se sta e guarda gente che cagna colore, parlano mill'anni casa stanno chiusa là. È vero il giorno non pazziacchio pallone, è vero anima per cui apria, com'era bella rinta foto con l'amore, com'era bello che sto vivo tanti anni fa. Pigliami per una volta ancora e fammi torna per una volta ancora, non mi fa più aspettare. Quando la luna mangiare mattina e stina puta canza vera non mai, non giù di notte rana mano assai e grave, ma c'è sta nata come s'aria se può rubare. E chi sti giorno tutte uguali una all'altra, e la vita semplice che ti fa supportare, cantano i galli e non schiara mai giorno, tu pigli c'ha e ti metti a pensare. Per una notte ancora e fammi allegria, torna per una volta sola, non mi fa più aspettare. Foia dal Grazie. vivo qui a Wake Up Revolution, applausi e anche messaggi al 3487 300 200. Antonello mi chiede se per voi esprimersi nel vostro dialetto, nella vostra lingua è inevitabile. È inevitabile perché pensiamo che la sincerità abbia bisogno dei codici giusti. Noi ci sentiamo onesti e sinceri quando parliamo con i canoni che
che riteniamo più vicini alla nostra anima, e la nostra lingua, che è molto musicale ed ha una tradizione canzoniera lunga e, come dicevamo, abbastanza mescolabile, crediamo sia la cosa più diretta che riusciamo a fare. Foia significa foga, quindi anche scintilla, no? Qualcosa che sta dentro, a proposito di fuochi in questo caso un po' più positivi. Perché siete qui? Perché almeno Wake Up Revolution vi ospita dentro il Festival Internazionale del Film? Perché in realtà il primo singolo di questo disco, quello che avete sentito, che si chiama Amalia, è anche dentro la colonna sonora di un film d'animazione che si intitola L'arte della felicità. Dario. Certo. È anche un po' l'orgoglio di quello che sta succedendo, che sta partendo dalla nostra città. L'arte della felicità è un film totalmente prodotto a Napoli, totalmente realizzato da talenti napoletani e sta riscuotendo un buon successo. Abbiamo vinto un premio a Londra, siamo stati invitati al premio della critica a Venezia, e soprattutto è una storia che... Al London Film Festival, no? Diciamo. Sì, Raindance London Film Festival. E soprattutto è una storia commovente, è una storia che può far riflettere sul momento che ognuno di noi probabilmente sta vivendo di incertezza. Io personalmente ho vissuto questa cosa molto da vicino, lavorandoci come aiuto regista e come disegnatore dello storyboard, ma possiamo dire che oltre Foia questo film è un po' un contenitore di tanti talenti napoletani, perché la colonna sonora, oltre a quella originale realizzata da Antonio Fresa e Luigi Scialdone, è composta da tante band dell'indie napoletano, inclusi 24 Grana. È un'operazione corale. Francesco Forni, sì. Però questo film, in questo momento, io dove posso vederlo? Al momento in Campania, perché è uscito il 14 nelle sale Campane, e dal 21 sarà in tutta Italia, distribuito in tutta Italia. Quindi l'arte della felicità, il regista Alessandro Rack, la colonna sonora è un'opera corale, è passato al Festival di Londra, ma i Foia stanno presentando un loro disco, un disco fatto di canzoni in lingua, non direi neanche dialetto napoletano, dove noi ti ringraziamo. Figuriamoci, dove il rimpianto, il passato e il presente si mescolano. Notte si mette mantelle stelle e con moglie chi dorma, scende per grare aspetta rimane, sa nascondere in tiratura, muove mani chi scrive, frase rinde suona, appiccia 1000 sigarette e chi pensa che ti mane aspetta. In che bicchiere chi beva, svagante sacca, arabe sciurba da favore, alla figlia studiata. Muove il sole chi non si fa capace, che tutto è fornuta, porta paura o gioia, a chi vuole tutti e a chi vuole niente. Porta la consiglia, lievo ma stupisa con buon cuore, e lasciate scarpa. Saccio che non so giusta, ma trovo ma non basta, che tanta notte passa e di mano torno sola. A notte nasconde colore e fa sbattere l'onna, non se ne importa chi scena quando fa sai sto vinto, e muove mani che arroba non tiene coscienza, a balla nella bara mezzo mare e fanno festa a tutti i pesci. Porta la consiglia, lievo ma stupisa con buon cuore, e lasciate scarpa. Saccio che non so giusta, ma trovo ma non basta, che tanta notte passa e di mano torno sola.
A notte i Foia qui dal vivo a Radio 2 al Festival Internazionale del Film di Roma. Una comunicazione di servizio, non si sente bene, ma io nemmeno mi sento benissimo, ma è un'altra questione più fisica. Senti Dario, allora questo disco, a parte l'uso della lingua, c'è sempre questa luce in fondo al tunnel che per voi non è un incendio ma è qualcosa di buono, no? Dopo la notte arriva il giorno, ma intanto viviamo nell'ombra. E l'idea di avere un concetto che lo attraversa il disco viene fuori così o semplicemente poi le canzoni si scrivono un po' da sole, la musica... Assolutamente, piace? noi ci siamo resi conto dopo la produzione del disco di avere un concetto totale e un filo che univa ogni canzone. Dopo ci siamo resi conto che c'erano tante perline che poi sono diventate una collana. Il tempo è diventato il filo conduttore di questo disco, così come la speranza. Sono due fattori che vanno di pari passo. E la malinconia che si sposa forse anche un po' di veemenza, alle volte un po' di saudade, anche un po' di rabbia. Sì, la saudade però si è sempre un po' arrabbiatelli, no? Perché sennò cala la palpebra, come si dice. I Foia qui dal vivo stanno presentando il loro secondo disco che è uscito da pochissimo. È un disco di Mane Torna un Sole dove tra l'altro l'idea di collaborare, di essere comunque un progetto aperto, sostiene un po' tutta la vostra strada, e noi potremmo salutarci con una canzone che vorrei raccontassi tu. Ok, questa è un'altra canzone di rabbia e di speranza, si chiama Dimmi che overa. Insomma, io come al solito preferisco parlare poco delle canzoni ma suonarle. E allora i Foia dal vivo di Mane Torna un Sole in tutti, come si diceva una volta, migliori negozi di dischi, che poi sono gli unici che sono rimasti aperti ormai in un momento del genere. Sì, noi in realtà abbiamo anche creato un piccolo circuito napoletano alternativo in cui poter trovare il disco. Se qualcuno fa un giro sulla nostra pagina Facebook può trovare i vari punti. Allora in tutti i negozi amici dei Foia il nuovo disco di Mane Torna un Sole. A strada e infuso sono che pensieri che ti fai. Tu non riesci a 3 mesi e non tieni niente a fare. Quanta scusa ti trovo ma non tanto segare. Ci s'appiccia, ma tu non vuoi più tornare. E dimmi che overa, che non è cagnato niente, tutto si muove. Perché sta smani in casa, sente si muore. Mentre stanotte n'hai a stemme se ne va. Sta come paura non c'ha e qualunque si fai la ritta che sta bene come fai a guardare. Ma una volta ci arriva e mo non sai come va. Quando cagnavo vinta non ci faceva pensare a tutto che sta quando va viva e a nascondere per indovina l'anima.
Dimme Caovero, scusate la brutta pronuncia, ma è così. I Foia qui con noi, domani c'è il sole, potremmo dire, domani arriva forse il sole. Sì, il gioco è che domani arriverà, noi non diamo niente per scontato, Okay. rimane Torno Sole, non è oggi. Qualcuno mi scrive, ed è un po' temerario, GGZ al 3487 300 200, non trovi che a tratti la voce di questo ragazzo ricordi quella di Eddie Vedder? Io non do risposte, chiaramente Dario è onorato. Chi fa i complimenti a voi e scrive dalla ragazza di fuoco cinematografica alla nostra terra dei fuochi, quindi questa persona che scrive è delle vostre zone, e chi vi chiede dov'è, a parte Wake Up Revolution, che vi si sente prossimamente, a parte le radio, cioè dal vivo. Domani avremo una serata a Roma, in duo sempre, ci troviamo qui al Teatro Arciliuto, qui a Roma, dalle ore 21, e poi ci sono varie date sulla nostra pagina. Il 13 dicembre avremo a Napoli la presentazione ufficiale con tutti gli ospiti del disco. E poi se volete saperne di più c'è il Facebook, non so se ci sia anche un vostro sito. Sì, devo ricordare che Foia si scrive F-O-J-A, altrimenti non ci si trova più. Con la I lunga del mio nome d'arte, di John, quindi Foia. Sì, Foia qui con noi, hanno presentato il loro nuovo disco che è uscito nei negozi di dischi amici dei Foia. No, ma anche in quelli e anche in quelli non non dei nemici, anche nei negozi di dischi, tanto sono pochi quelli che trovate vicino al vostro lattaio di fiducia. Grazie a tutti davvero, voi, buon ragazzi, lo proseguimento. facciamo un applauso ai Foia, che sono stati Grazie. bravi simpatici, ci hanno raccontato una terra che è sicuramente difficile.